Gesù bambino, Gesù bambino, come dobbiamo essere se vogliamo vedere Dio Padre, accordarci allora di rinascere come puri infanti, nudi, senz'altro rifugio che una stalla e senz'altra compagnia che un asino e un bue, umile coppia, d'avere infinita ignoranza e incommensurabile debolezza per cui l'umile infanzia è benedetta. Di non agire senza che non nulla ferisca la nostra carne, tuttavia innocente, ancora perfino di una carezza, senza che il nostro misero occhio non senta dolorosamente perfino il chiarore dell'alba impallidire appena, della sera che cade, suprema luce, senza provare altra voglia che d'un lungo sonno tiepido e smorto, come puri infanti che l'aspra vita destina a quale meta tragica o felice, folla, asservita o libera truppa, a quale calvario. Grazie. Grazie. Grazie.